Durante la notte, Clarissa viene svegliata dal vociare dei compagni e, infastidita, si alza e ne parla con alcuni di loro. La convivenza nella casa di Grande Fratello mette a dura prova gli inquilini, costretti a conciliare abitudini e stili di vita diversi in un gruppo di 20 persone. Questa notte, Clarissa si è mostrata visibilmente irritata per il comportamento di alcuni inquilini, che, a suo dire, non hanno rispettato il suo bisogno di riposare. L'attrice, dopo la cena e qualche chiacchiera con gli altri, aveva deciso di ritirarsi e andare a letto. Tuttavia, proprio mentre Orfeo l'ha accolta tra le sue braccia, il suo sonno è stato interrotto dai continui schiamazzi e dal rumore di chi ancora non si era addormentato. Scocciata e indispettita, Clarissa si alza e inizia a parlare con concitazione con le ragazze di Nonela Rai. Non riuscendo a riprendere sonno, l'attrice inizia a vagare per la casa senza una meta precisa. Maria Vittoria, Jessica, Javier e Amanda, notando il suo sconforto, le esprimono solidarietà e si dicono dispiaciuti, riconoscendo l'importanza di rispettare le necessità altrui. La notte continua e i ragazzi si disperdono per la casa. Alcuni iniziano a prepararsi per dormire, mentre altri si concedono una sigaretta, chiacchierando del più e del meno. Intanto, la situazione di Clarissa non accenna a migliorare. Verso le 3 del mattino, l'ex top model raggiunge alcuni inquilini in giardino e confida loro le sue difficoltà a dormire. «Ho provato ad addormentarmi, ma gli altri hanno iniziato a russare», dice, con una risata tra il sarcasmo e la rassegnazione. Giglio le confida che anche lui ha le sue insofferenze, soprattutto verso chi, durante i pasti, non aspetta che tutti abbiano finito di mangiare. Clarissa ascolta, riconoscendo il suo punto di vista, ma ribadisce che non sta chiedendo l'impossibile, solo di non essere disturbata durante il sonno. Poco dopo, l'attrice tenta nuovamente di addormentarsi, ma, una volta tornata in camera, trova ancora qualcuno che russa. Nonostante tutto, prova a ritrovare il sonno perduto, seppur con difficoltà.